Ciao a tutti ragazzi. Oggi apriremo insieme gli ovetti Kinder. Gli ovetti Kinder, sorpresa. Sì, inizia prima Angelo ad aprirlo. Allora. Vai. Yeah. Kinder sorpresa con l'ottigrotto, con questi occhi. Aspetta ragazzi, vedete. Aspetta. Eh sì. C'è uno è così Fallo vedere bene, brutto. fallo vedere bene. Uno è così brutto e uno è così bello. Questo è la tigre più Questo bella. è bello. E invece questo è un pochettino più brutto. Questo è un pochettino brutto. Vabbè. Ok, inizio io. Apriamo. Fai il momento unboxing. E Andrea, non ci mettere 5 anni, scarta la carta come il tuo compleanno. Io come non sono ieri. Eh sì. Ha compiuto 10 anni. Sì, 10 anni. Invece tu 7. Vabbè, li ho fatti prima. Io faccio il compleanno prima di Angelo. Quando lo faccio io? 7 settembre 1995. Giusto, mi ero. Ah, sì. Io l'ho fatto ieri invece. Lo farò il prossimo compleanno. Ecco l'ovetto di cioccolato che è fatto di cioccolato. Ah, che buon odorino. Ragazzi, voi lo volete questo ovetto? E ragazzi, vi voglio dire una cosa bellissima. Questo è il secondo video che faccio il cibo. La seconda volta che faccio un video di cui faccio vedere il cibo. Mangiare? La prova a test. Almeno fare Buona. questa faccia. Vai Angelo, vediamo una sorpresa, cosa che ci interessa di più. Vabbè, il cioccolato è il numero 1. Questo vetro è giallo. Non c'è una cosa a cui può aprire facilmente questo coso. Vai! Ok. Io da Pic non È riuscivo un mai ad aprire. uccellino. È un pinguino, scemo. Ah, è un pinguino con le ali. Che cos'è? Vabbè, tocca a me. Un uccellaccio, no, devo costruirlo. Giusto. Devo far vedere a tutti come lo costruisco. Ok. Queste sono le istruzioni. Praticamente bisogna solo mettere questo e basta. In che senso? Oh, Ma dai, ma la sua è facile, non è giusto. Se non scusate. Non lo mettiamo qua così ed ecco fatto. dai, ma non è giusto. Adesso mangiamo il cioccolato. Allora vabbè, aspetta, va il tempo che mangio il cioccolato mio aprirà il suo. Ok ragazzi, tocca a me. Che bello. Visto che Angelo l'ha fatto così, pure io voglio fare così. Perché Angelo l'ha fatto io, no? Lo devo fare. Wow. Wow, che bello. Aiuto. Ah! No, ho spaccato tutto. Angelo l'ha aperto bene, io l'ho aperto male. Guardate. Tutto Io l'ho fatto bene. Allora, Mia che l'ha aperto malissimo. Che è sta cosa? La tartaruga. Non potete capire, non potete Oh, è capire. facile. Vabbè, dai, Prendi le istruzioni. Prendi le istruzioni. Aspetta, ho già fatto. Guardate che ragazzi com'è carina. Anche tu è semplice. Ciao ciao.